Ah, ragazzi, oggi ho avuto l'onore di provare questo grandissimo prodotto. È incredibile, miglior prodotto che abbia mai usato. Ah, oggi sto incazzato, oggi sto proprio... E ciao sbarbati e bentornati finalmente sul canale del vostro amichevole tonsore di quartiere. Siamo di nuovo qui, finalmente, rieccoci. Allora, oggi vi dico la verità, non mi va di fare un video. Stop, no scherzo, non mi va di fare, sai, gli ultimi video sempre fatti belli, carini, patinati con il montaggio. Oggi mi va di fare un video come li facevamo, come li facevo prima, bello, tranquillo, no? Faccio vedere i prodotti, Quindi io vi avviso, mettetevi comodi, state tranquilli perché adesso abbassiamo un po' i toni, ci facciamo una bella sbarbata. Oggi è il 1° maggio, quindi buona festa del lavoro a tutti, anche se questo video lo vedrete probabilmente la prossima settimana, quando? Tra 6-7 giorni più o meno. Vabbè. Oddio. Vabbè, niente, scusate, niente. Ci riprendiamo. Allora, visto che ormai i video hanno una cadenza imbarazzante, veramente imbarazzante, per cui vi chiedo scusa, oggi ci portiamo tutto un bel set nuovo, a parte il pennello che è un abitué, però come rasoio usiamo, vabbè, ve lo faccio vedere dopo. E come set vi porto un set che vi ho fatto vedere anche la scorsa volta. Mi è stato chiesto di portarlo in video, faccelo vedere, parlacene. Io onestamente non mi va, vi posso dire la verità, non mi va di dedicargli un video intero perché non mi ha fatto impazzire, raga. Purtroppo capita, ok? Però, cioè, non ve l'avrei neanche portato in video, fosse per me. Però, siccome qualcuno me l'ha chiesto, mi pare giusto comunque mostrarvelo. Vi sto parlando di The Black Stuff. Tra l'altro, carino che arriva, mo ne parliamo perché, cioè, allora, secondo me è un set molto mediocre. No, vi posso dire la verità, molto mediocre. Però c'ha i suoi punti di forza, per esempio già come si presentano, quindi arriva all'interno di questa bella scatolina di cartone, tu poi lo apri, c'è bella, no? Bella confezione in vetro, col tappo in alluminio, quindi si presenta veramente benissimo anche con le grafiche. Le profumazioni sono molto semplici, sono carine, niente di troppo complesso, quindi anche lì va bene. Considerate che Black Stuff è un marchio che fa articoli da bagno principalmente, quindi saponette, artigianali sempre, diciamo, deodoranti, e poi c'ha anche la sua linea di saponi da barba e dopo barba, su cui, a mio modesto parere, c'è ancora bisogno di lavorare un pochettino, se c'è effettivamente l'intenzione. Vi mostro subito gli ingredienti del sapone e vi dico cosa c'è che secondo me non va. Allora, questo è l'inch, no? Ve lo zoom così ve lo vedete, ve lo lascio qualche secondo. Come potete vedere è bello ricco, cioè, insomma è pieno di burri, no? Dici acido stearico, aloe, eccetera. Vi faccio vedere già che ci sono e mi sono zoomato anche l'inci del dopo barba, che è questo. Ok, dopo questo lo apriamo a fine sbarbata. Quindi, allora, ops, ho sbagliato zoom. Vi dico, è molto ricco, ok? Burro di mango, cocum, ricino, bla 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 bla. Però, secondo me, a livello di saponificazione, questo è saponificato quasi come una saponetta, quasi come una delle loro saponette. Non c'era, infatti, il sapone è molto molto duro, no? È una pasta, ma vi direi veramente quasi una saponetta perché non riesco neanche a schiacciarlo, tant'è che adesso col pennello ci metto sopra un po' di acqua calda e lo faccio un po' sciogliere. A me di questi set me ne hanno mandati 2, anzi me ne sono scelti 2, ho detto prendi quello che vuoi, ho scelto due set. Che è questo, che si chiama Fresh Lime and Aloe, che ha quindi una profumazione molto carina, fresca, agrumata, molto rilassante. E un altro che si chiama Black Stout. La Stout è una birra, la Guinness. Infatti quel sapone proprio lo fanno, ci versano la Guinness dentro. Ho visto i video. E c'è secondo me un problema. Cioè io quello neanche ve lo porto, quello l'ho dato via direttamente perché il sapone, raga, puzzava. Il dopo barba era buonissimo, aveva un bel profumo legnosino, speziato, molto carino, sembrava quasi il legno di una sauna, non so come spiegarvelo, era molto buono, ma il sapone, raga, io non riuscivo a utilizzarlo perché puzzava, cioè aveva un aroma che per me era terribile. Quindi secondo me in fase di saponificazione qualcosa con la profumazione va storto, e se brucia qualcosa, non sono così tecnico io da potervi dire precisamente cosa succeda. Però anche in questo caso, quindi con Fresh Lime, Aloe, Juice, eccetera,
Sento differenza comunque di fragranza tra il sapone e il dopo barba, e nel caso, cioè, tra l'altro in questo caso secondo me la fragranza interferisce anche un po' con il montaggio, che vedremo tra pochissimo, perché vabbè, lo vedremo, restano un po' vaporosi, sto parlando già troppo, quindi direi che partiamo immediatamente con il mio super pennello, ragazzi, body. Io sto pennello lo amo, non so che cosa dirvi. Questo è un ciuffo sintetico N3C, ve lo ricordo, mi pare da 26 mm, sì, dovrebbe essere 26 mm. Cominciamo a prelevare il sapone, che essendo molto duro richiede comunque anche un pochettino di lavoro, no? Quindi devi stare un pochettino, lo prelevi, anche perché la resa non è... Ma me ne sto parlando malissimo, raga, mi dispiace. Cioè, ripeto, c'hai i suoi punti di forza, il packaging, le profumazioni che comunque sono carine, efficaci, ripeto, non complessissime, ma non devono essere... Cioè, in un sapone da barba, ragazzi, e nel dopo barba, cioè, scardiniamo questo mito che so prodotti di profumeria. Sì, la profumazione è importantissima, ok? Però se non c'è la profumazione di nicchia, ma anche sti cavoli, ma non fa niente, perché tante volte io mi ritrovo a farmi la barba che magari sono stanco, magari una volta sto male, queste cose con questi profumi complessi, pesanti, ma manco mi va di usarli, e che tiro fuori la Proraso? La Proraso o comunque questi saponcini con una profumazione al limite del neutro, no? O comunque molto semplice. Quindi per un rituale come quello della rasatura va benissimo una profumazione comfort, tranquilla, non c'è bisogno di richiedere ai produttori, ah no, perché dovete fare la profumazione di nicchia, ma no, ma se loro vogliono la fanno. Se no, no, ma che problema c'è? Poi ognuno ha appunto il suo tipo di prodotto. Se uno dice, oh, io voglio i saponi che hanno i profumi di nicchia, va bene, comprate quelli. E nessuno, cioè, il mercato è bello perché è libero, ragazzi, quindi cioè, ognuno si può scegliere quello che gli pare. Questo io è un sapone, diciamo, un set che potrei consigliare appunto a chi vuole una cosa tranquilla, no? Cioè, poi comunque le promozioni non mancano, ne sono uscite di nuove. Ero molto curioso di provare quello loro alla rosa, ma quando sono andato a fare l'ordine era purtroppo terminato. Già che ci sono, sto perdendo fiato, ragazzi, non sono più abituato a fare i video, ma santo cielo, mi levo gli orecchini che mi sono scordato, mi do una sciacquata velocissima al volto, alla faccia, alla coscia, al muso, e mi spalmo un po' quello che avanzava dal prelievo. Prelevato parecchio, ragazzi, ma avete visto che sono stato parecchio a prelevare. E vedrete che fa sto sapone, un montaggio un po', l'ho definito con qualcun altro controintuitivo. Controintuitivo perché parte, cioè solitamente no, tu parti col sapore, magari è già bello denso, però può smontare, può diventare vaporoso. Questo parte vaporoso praticamente. Adesso se vedete da qui neanche sembra. Questo parte un po' vaporoso, però se tu continui a metterci acqua, a lavorarlo, gli devi dare un po' fiducia. Se gli dai fiducia, poi tira fuori un bel montaggio alla fine. Però, appunto, ripeto, è un montaggio un pochettino di difficoltà un pochettino più avanzata, perché ti devi fidare, non ti devi scoraggiare subito. Anzi, ecco che in realtà adesso non è neanche vaporoso, sapete che ne ho prelevato proprio tanto per stare tranquillo a livello di video, e quindi già andiamo bene. Ripeto, la profumazione è molto piacevole, ragazzi, cioè è proprio quel tipo di profumo che io direi non mi va di esagerare, voglio averci il naso leggero, e allora mi metto questa, una profumazione tranquilla, agrumata, appunto odora molto di lime, no? C'è questo odorino un po' dolcino, un po' aspretto, perché il limone è più aspro, invece il lime, se non sbaglio, resta un pochettino più dolce, proprio anche a livello di frutto. Buono il lime, certi mojito. Mojito analcolici, vabbè. Allora, non sono più abituato a fare i video così lunghi, no? Senza tagli, ma tanto non mi spaventano, la parlantina vi prometto che non l'ho persa. Guardate che, allora, già sta andando bene. Poi, come performance va bene il sapone, nel senso scivola, una volta che l'hai idratato bene, effettivamente questo scivola che è una meraviglia. Però
Però che vedevo dire, sapete, l'ho usato l'ho usato diverse volte, sì, sia questo che quell'altro puzzone Black Stout. E boh, però, cioè, non c'è stata una volta che ho detto, ah, che meraviglia, che figata, tipo, che ne so, un sapone che ho usato recentemente, che ho detto, ah, che figata, che ne so, a me piace molto quel brand nuovo italo-inglese, Nomad Theory. Ho conosciuto il proprietario al Mondarasum, non penso che guarderà mai il video, però ciao Gianluca. Di quelli, al contrario, ne avevo sentito parlare male, l'ho provato io, ho detto che figata, belli, belli. Anche se lì pure, magari, poi vabbè, ne parleremo, ne parleremo. Però in generale un bel prodotto con un ottimo potenziale, quello, Varesino, insomma, questo non mi ha dato, magari, sai, la prima impressione spettacolare. Adesso sembra che stia facendo un buon montaggio. No, in realtà, ripeto, l'ha fatto anche altre volte, ce l'ha fatto anche tutte le altre volte che l'ho usato. L'unica differenza è che oggi non è partito vaporoso. Se vedete che ho fatto l'errore io di prelevarlo poco, di prelevarne poco le altre volte, che vi devo dire? Allora, prezzo di questo set, siamo se non sbaglio sui 40 euro per sapone dopo barba, 40 o 50 euro, porca miseria non ho ricontrollato, però diciamo che comunque si posizionano in una fascia media del mercato dei saponi artigianali. Quindi tipo, allora, se fossero costati come i set top, quindi 60-70 euro, vi avrei detto no, non li comprate perché a 60-70 euro c'è ben altro. Invece, allora, a questo prezzo qua vi posso pure dire un prodotto fatto in Europa, perché questi comunque sono fatti in Irlanda, artigianalmente appunto, comunque le promozioni ce ne sono. Come vedete il montaggio è uscito bene, adesso vi tiro fuori anche il rasoio. Cioè, una prova cioè, non vi posso dire, non ve lo sconsiglio perché è brutto, no? È brutto dire ve lo sconsiglio. A me non mi hanno impressionato, io non li riprenderei. Però se voi volete provarlo, provatelo, anche perché, ripeto, molta gente di questi set a me ne ha parlato benissimo, per quello io mi sono incuriosito, l'ho contattato io, l'azienda, facciamo qualcosa, ho detto sì, collaboriamo, va bene, ok, quindi questi saponi me l'hanno mandati loro. E poi voglio farvi un discorso, e poi voglio fare un discorsetto. Comunque, tiriamo fuori. Oggi sto incazzato, oggi sto proprio nerving. No, non è vero, sto tranquilli. Sono calmo, sono calmo. R89 ragazzi, ma possibile che in questo canale ancora non si era visto il rasoio, l'icona della rasatura tradizionale, veramente penso globale, mondiale, penso sia forse il rasoio di sicurezza più venduto assieme al King Gillette. Mo sto azzardando un dato, però sicuramente è un rasoio che non può mancare nell'armadietto del tonsore, ragazzi. Voi vi mettete R89, R41, stop, avete fatto, cioè non dovete comprarvi nient'altro. Rasoio bello perché esteticamente è bellissimo, efficace ma comunque delicato. Io ho sta barba di 3-4 giorni, abbattiamola subito. Allora vado. Cioè senza colpo ferire ragazzi, sapone scivolosissimo. Not bad, not bad. Continuiamo. Tra l'altro a me tipo, aspetta, tra 20 minuti mi devono venire a prendere, io sto qui con tutte le luci, la fotocamera, quindi mi devo pure... No, sbrigare no, facciamo con calma, tanto ormai che ci vuole, è fatta. Ormai sono velocizzato, dai. Vedete che sta già, forse non si nota, ma sta già cominciando ad asciugarsi un pochettino in superficie. Sotto resta comunque scivoloso, la scivolosità residua non gli manca. Sento rumori che vengono da fuori.
Cioè, questo rasoio, ragazzi, io non ho bisogno di presentarvelo, perché si presenta da solo, cioè, è più famoso di me, letteralmente, quindi... Che poi, vabbè, non è che sono famoso, non sono neanche popolare, non sono neanche conosciuto. Io sto qua, sono un cretino che fa video su YouTube e via. Tra l'altro, guardate qui, un taglio, perché qualche tempo fa, no, questa settimana, ho riutilizzato lo sciavetto dopo un po' che non lo usavo, e ovviamente, zac. Però pure quello sciavette ve lo voglio far vedere, è stato un regalo del mio amico Samurai, che saluto, che me l'ha regalato, il Boker, ragazzi, ma che sciavetti incredibile. Allora, la prima alzata in realtà già è andata, quindi io andrei subito spedito con la seconda. Allora, vediamo in seconda passata come si comporta la schiuma, la schiuma. Oddio, mi sa che mi sono mangiato un po' di sapone. Vedi che succede a non essere più abituato a fare i video. Io gli do un'altra bella presona d'acqua. Raga, io quando avevo detto l'acqua, o zuppo il pennello, ma che me ne frega. Anzi, sai che c'è? Visto che tanto ogni canale che si rispetti ce l'ha questo tipo di video, io vi prometto che tra un po' vi farò il video come si monta il sapone da barba. Ah, perché serve l'ennesimo stronzo che vi dice come si monta il sapone da barba. Scusate, ho detto una parolaccia. Sono calmo, sono calmissimo. Beh, in realtà sono un po' agitato. Allora, ancora adesso, quando faccio i video, sono un po' agitato. Quindi mi vedete prima di fare il video. Cioè io che vado avanti, che vado indietro, faccio cerco di schiarirmi la voce. Quindi sono sempre emozionato. Quindi voi, a me nei video mi vedete bene o male sempre a palla. Sempre a palla. Vabbè, dai. Anche la seconda passata sta andando bene, mi sono sgrugnato tutta la maglietta, vabbè. Ho avuto un periodo, ragazzi, che farmi la barba era un dolore perché durante il cambio di stagione veramente accuso proprio il cambio di temperature e la pelle mi si distrugge, quindi mi devo fare un periodo che sto fermo, che non mi rado, che comunque mi rado pochissimo, faccio solo pelo, poi mi passa. Ma sempre, proprio dal passaggio dall'autunno all'inverno. No, anzi, quando calano le temperature e quando si rialzano. Quando c'è sto cambio, io a livello di pelle lo soffro tantissimo. Allora, oggi, 1° maggio, me ne vado a fare un bel picnic con delle amiche e via, e ci divertiamo. Picnic, ragazzi, quindi al sole. Se state, ragazzi, io mi raccomando, se voi state al sole e andate a fare appunto cose, mettetevi sempre la protezione solare, anche d'inverno, sempre. Non vi dico la 50+, io sono un ragazzino, mi serve la 50+, mettetevi la 30, la 25, però mettetevela, perché quella è la protezione. Quella, chi ha capito capisce? Sono calmo. Contropelo. Tac. Ragazzi, sto rasoio io lo amo. L'ho comprato a novembre scorso, possibile col Black Friday, o addirittura quello ancora prima. Quindi io sto rasoio ce l'ho da un sacco in casa, ancora non me l'avevo portato in video. Ma banalmente perché se ne vedono tanti di video con lui, sai. Che poi tra l'altro ho preso solo la piastra io. Il manico è quello del mio solito R41. Tanto identico, cioè da averci il manico doppione onestamente non mi va. Prendo la piastra, la cambio quando voglio e ciccia. Ottimizzato. Mamma mia. Qualcuno direbbe che sono pignolo o tirchio. Io dico che sono ingegnere. Giusto ricordarlo ogni tanto, mi sono fatto un mazzo tanto e pian sta laurea. E dai là. Io non vado troppo a fondo, ragazzi, anche se in realtà così sono già top. Cioè semplicemente non mi voglio aggredire la pelle.
quando sento che sto tranquillo, basta. Tipo così. Olè. Ogni tanto mi scordo che sto a fare il video e mi chiudo. Eccolo. Vabbè. Vabbè ragazzi. Boh. Fatto. Che vi devo dire? Mi sciacquo il viso e torno da voi. Eccolo, eccolo. Ho tornato. Sempre io. Il vostro amichevole tonsore di quartiere. Vabbè. Allora, ragazzi. Direi che qui abbiamo terminato. Su lui non mi esprimo neanche, ragazzi. Il risultato l'avete visto, il rasoio lo conoscete, ma che parlo a fare? Ma che devo dire? Fantastico, non l'ho sentito passare. Lui è andato, ha fatto il suo lavoro, è proprio tedesco sto rasoio. Poi arriva e taglia tutto. Bellissimo. Per quanto riguarda invece il sapone, ragazzi, ripeto, per quanto, no, poi mi dispiace dirlo, perché sai, c'è sempre questa concezione che te l'hanno mandato, quindi non ne puoi parlare male. Ma ragazzi, io adesso voglio farvi il discorsetto che vi dicevo prima. Io penso che semplicemente ci sia bisogno di rispetto. Ok, un'azienda che ti ha mandato un prodotto, è ovvio che non andrai mai a dire è una merda, no? Ma non lo penso neanche di questo che sia una merda. Semplicemente a me non mi ha fatto chissà che grande prima impressione e non lo ricomprerei. Punto. Però, ripeto, è tutto soggettivo. Levatevi questa cosa di gli ha mannato, quindi sta a fare la marchetta, cioè a me mi dà un fastidio sta cosa, perché uno cerca sempre, no, di portare comunque un parere il più oggettivo possibile. Poi è chiaro che un po' di bias ci sarà sempre sotto, però voi diffidate di chi si lamenta degli altri che fanno così, che parla di marchetta, eccetera. Poi però se glielo mandano a lui, non sto parlando di nessuno in particolare, alzo le mani, però c'è gente che fa così, e l'ho vista, che parla male degli altri, poi va a chiedere i prodotti alle aziende, e se l'azienda si svaglia e gli manda il prodotto, ragazzi, oggi ho avuto l'onore di provare questo grandissimo prodotto, è incredibile, miglior prodotto che abbia mai usato, cioè, quella per me è una presa per il culo, ragazzi, è una presa per il culo gigantesca, perché lì non sei onesto. Invece, se uno viene e cerca di parlarvi del fascir sangue, diciamo in termini diplomatici di un prodotto, io non vi sto a dire questa è una merda, perché non è una merda. Questo è un buon prodotto che fa il suo, ma io non lo ricomprerei perché cerco altro. Per un esempio, a me sta Ciotola che ha la bocca stretta, già quello mi compromette l'esperienza. Io voglio una giara un pochettino più ampia dove posso andare giù col pennello tranquillamente, e se già loro facessero questa modifica per me sarebbe un'ottima cosa, perché vuol dire che ascoltano i feedback. Quindi mi sto a scordare il dopo barba, sto a parlare, nel frattempo mi sto a scordare il dopo barba. Vabbè, lo tiriamo fuori così colgo l'occasione anche per farvelo vedere, perché questi sono dopo barba non alcolici, che è un ottimo punto a loro favore secondo me, ragazzi. Smettiamola. No, non posso rispondere al campanello, nonno, ti rispondo dopo, scusami, ti voglio tanto bene. Questi sono after non alcolici, che secondo me è una cosa buona, che basta con questo alcol che brucia la pelle, che si sa che rovina un po' la pelle, no? Si possono fare tante formulazioni buone con l'acqua, l'abbiamo dimostrato, lo hanno dimostrato, balsami eccetera, fanno molto meglio alla pelle, no? Poi capisco che l'emozione della botta alcolica, la tradizione piace, infatti non vi dico niente, li uso anch'io, quindi per carità, però non è da demonizzare un dopo barba senza alcol. Questo c'ha una promozione bellissima, raga. Il dopo barba c'è una promozione molto più bella, ripeto. Proprio frizzantina, sa proprio di prato di limoni frizzante, di erbetta. Tutto aloe. Bello, molto bello. Non lascia neanche... No, non appiccica. Questo lascia un pochino unti, ma è normale. Una formulazione a base d'acqua sono più difficili da fare, secondo me, perché l'alcol bene o male copre tutto, scioglie e vai. Però, ecco, no, adesso sono un pochettino più scusate, ve lo sto recensendo in prima persona, cioè in diretta, perché non mi ricordavo come fosse solo barba. Ed lascia un po' appiccicaticcio, quello sì, non ne ho messo tantissimo, però... Vabbè ragazzi, io il discorso ve l'ho fatto, ripeto, se voi vi dovete fidare della persona che vedete in video, se voi vi fidate di me, mi ascoltate quello che vi dico e io in cambio vi do un'opinione che spero essere
buona e il più oggettiva possibile. Dobbiamo venirci incontro, ragazzi. Io vengo incontro a voi, voi venite incontro a me, perché a me vedere gente che appunto fa tutti quei discorsi che vi dicevo prima mi fa venire palle grosse così. Vabbè, quanto è durato sto video? Non lo so, non mi ricordo dove si vedono i parametri. Beh, eccola, 26 minuti, cioè sarà qualche taglio, quindi forse stiamo tutti ai 25 minuti, non credo. Però oggi abbiamo fatto una cosa proprio che per me è liberatoria. Il video chiacchierata, proprio io parla. Basta, ci vediamo al prossimo video. La prossima settimana? Non lo so. Il prossimo mese? Più probabile. Ciao!